Deve essere con la sua morte. Se potessimo vincere lo spirito di Cesare senza smembrare Cesare. Ma, ahimè, Cesare deve per questo sanguinare. E dunque, nobili amici, uccidiamolo con coraggio, ma non con ira. Avreste preferito voi che Cesare vivesse e voi moriste tutti schiavi? Be Italian Be Italian Take a chance and try to steal a fiery kiss Be Italian Be Italian When you hold me, don't just hold me, but hold this Adesso, Ottaviano, parleremo di cose importanti. Toicino Be Italian Grazie a tutti